Imprese delle donne è un'iniziativa per discutere sul rapporto tra donne e lavoro, avvicinandoci al giorno del 1° maggio, festa dei lavoratori. Siamo qui con la consigliera alle pari opportunità Simona Marino. Il significato di un incontro come oggi al PAN, in vista del 1° maggio, sul lavoro e sulle donne, il rapporto tra il lavoro e le donne nel Sud. Ma certamente il 1° maggio, questo incontro che si fa proprio qualche giorno prima del 1° maggio, è per ancora di più segnalare l'urgenza di rispondere a un bisogno che oramai è veramente diventato gravissimo di lavoro per le donne in città e comunque nel Sud, dove noi abbiamo un tasso di disoccupazione femminile che è più alto di tutta Europa. Detto questo, c'è un elemento ancora più importante che ce lo dicono i grandi economisti, ma basterebbe solo riflettere a come il lavoro delle donne modifica i tempi di vita di una città intera e come il lavoro di cura e le politiche sociali siano e gravino sulle spalle delle donne. E allora è proprio tutta un'economia che funziona, un'economia sotterranea che è necessario che invece emerga per dare valore proprio al lavoro di cura e anche la modificazione di un modello di sviluppo che passa attraverso una equità economica e quindi di possibilità di lavoro fra uomo e donna. Io credo che questi siano argomenti assolutamente centrali, perché non si può pensare ad una società giusta, equa, di uguali, se non poi si implementa e si dà proprio un segnale forte alle donne perché abbiano la possibilità di accedere al mondo del lavoro. Ma il modello culturale del Sud è pronto, è cambiato, deve cambiare, si deve trasformare? Ma io penso che i modelli culturali siano l'effetto di una produzione che avviene su un piano poi anche economico. Voglio dire questo: se le donne fino adesso hanno dimostrato di essere imprenditrici di loro stesse e di riuscire a mantenere le politiche sociali governando non solo la vita di una casa, dei figli, delle famiglie, ma anche mettendo a frutto le loro risorse, io credo che questo sia un valore tale per cui una società può solo crescere se lo riconosce, e cresce tanto dal punto di vista economico quanto dal punto di vista culturale. Certo, noi siamo in ritardo su questo, però voglio dire, io a questo non farei un discorso che riguarda il Sud. Siamo uno Stato in cui le donne lavorano, pagano di meno, sono pagate, hanno uno stipendio inferiore a quello degli uomini. Ma l'esperienza di alcune donne che sono state qui e che ci hanno raccontato che per arrivare a certi obiettivi da un punto di vista professionale hanno dovuto sacrificare la famiglia, può essere una storia che in qualche modo fa riflettere non solo sull'obiettivo raggiunto, ma sul prezzo che è da pagare. È un prezzo eccessivo. È un prezzo eccessivo se si continua a considerare che il lavoro delle donne non sia un diritto e che non debba essere a sua volta tutelato e quindi accompagnato con delle politiche di sostegno anche alla famiglia. Quando io parlo di conciliazione, parlo di conciliare i tempi di vita e di lavoro, mi riferisco proprio a questo, cioè al fatto che va tutelato il lavoro per le donne. I cambiamenti culturali avvengono quando avvengono cambiamenti a livello emozionale, affettivo, sociale, e noi siamo una mescolanza continua di trasformazioni, e allora è chiaro che se le donne continuano a pensare che è un peccato non stare con i loro figli perché devono andare a lavorare e magari non considerano che l'asilo nido sia un elemento di crescita e di sviluppo per la socializzazione del bambino, è chiaro che siamo in una condizione di arretratezza, ma dobbiamo cambiare tutti insieme, sia uomini che donne. Siamo qui con l'assessore al lavoro del Comune di Napoli, Enrico Panini, per farle una domanda. Qual è il significato di un incontro come questo che indaga sul rapporto lavoro-donne in vista del 1° maggio? 1° maggio è la festa del lavoro e rivendichiamo il lavoro in una condizione di crisi come quella che stiamo attraversando a partire da questa città, perché non ci rassegniamo a vedere progressivamente declinare il nostro paese
dentro a politiche di sviluppo complessivo che ancora non hanno trovato né le condizioni economiche né le condizioni normative per produrre i risultati che come ente locale stiamo chiedendo. Dedichiamo uno spazio specifico alle donne, perché le donne sono quelle che stanno facendo in questi mesi e in questi anni imprenditoria, i dati sono dati positivi, con una contraddizione: tante donne imprenditrici, ma un numero di donne che lavora minore di quello che registrano altre città, altri paesi. E inoltre dentro a questo inizio, questo percorso verso il 1° maggio, noi dedichiamo un pensiero alle donne che sono riuscite nel loro percorso, per dire a loro e per dire a quelle che hanno un progetto di vita nel loro cassetto che noi intendiamo stare esattamente dalla loro parte, con tutte le donne che non si arrendono. Posso chiederle una domanda anche di carattere pratico? Secondo lei i tempi di attesa per iscrivere un bambino all'asilo nido o alla materna sono dei tempi ragionevoli al giorno d'oggi e agevolano una donna che lavora? No, non lo sono, per una ragione molto semplice, che il numero di luoghi, in questo caso sto parlando dell'offerta pubblica di servizi dedicati all'infanzia, e un numero di scuole dell'infanzia e di asili nido ancora insufficiente. Stiamo partecipando ad un percorso di fondi europei gestiti dal Ministero degli Interni per aumentare questa domanda. Io penso che il welfare, cioè le politiche di aiuto ai nuclei familiari e di politiche di aiuto alle donne, debbano essere potenziate. Potenziate significa, da un lato, con investimenti di carattere nazionale, dall'altro determinando le risorse possibili dal nostro bilancio con tutte le difficoltà che ci sono, individuando anche modalità innovative ma difendendo sempre la qualità della prestazione. Glielo dico convinto dal fatto che le donne devono essere messe nelle condizioni di poter lavorare e di avere la tutela del loro nucleo familiare, e peraltro parla un'amministrazione che anche in momenti di crisi non ha mai chiuso una scuola dell'infanzia e un asilo nido. E il fatto che ci abbia detto che abbiamo ragione, ce l'abbia detto anche una struttura seria come la Corte dei Conti della Campania, ci fa pensare ancora di più che mettere in campo coraggio e scelte di valore è oggi un elemento dirimente. Grazie, allora buon lavoro. Grazie a voi. Siamo qui con Angela Padrone, autrice del libro Imprese da favola. Per chiederle, sono davvero imprese da favola quelle che presuppongono sacrifici importanti, quali la famiglia, per ottenere un obiettivo che dovrebbe essere invece riconosciuto, quale il lavoro? Beh, imprese da favola perché ottengono risultati spesso ottimi, perché è vero, devono superare ostacoli spesso molto grandi, ma non sacrificano assolutamente la famiglia, anzi secondo me aggiungono moltissimo sia alla vita delle persone sia alla vita delle famiglie, per cui diciamo da quel punto di vista non vedo assolutamente nessun sacrificio. Anzi, io credo che una parte della mia filosofia è che io mi voglio rivolgere molto anche agli uomini oltre che alle donne, che già lo sanno che è così, mentre gli uomini secondo me lo sanno un po' di meno e dovrebbero apprezzare le donne che fanno questo, perché lavorano anche per loro, cioè consentono anche a loro di avere una vita migliore, di aumentare il reddito e di avere famiglie secondo me che funzionano meglio. Le storie che ha ascoltato, che sono alla base del suo libro, sono tutte storie a lieto fine? No, le storie non sono sempre a lieto fine, anche se io cerco sempre di mostrare la parte costruttiva di queste storie, anche quando diciamo incontrano delle difficoltà. Le difficoltà fanno parte della vita e ripeto, le donne purtroppo incontrano un sacco di difficoltà, però hanno di solito l'energia per cercare di superarle. E purtroppo le imprese, che siano di donne o che siano di uomini, incontrano molte difficoltà. A volte partono da una difficoltà, cioè da un mercato del lavoro che funziona male e che quindi spinge alcune persone che hanno buona volontà a crearsi il lavoro da sole. Però appunto già in questo secondo me c'è già un segno di lieto fine, anche se poi bisogna sempre costruire giorno per giorno. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi.